Les étudiants protestent de plus en plus violemment. Malgré la présence d'un service d'ordre étudiant qui se révèle vite efficace, l'énervement gagne et la passion se déchaîne. Paris va connaître 5 nuits d'émeutes e la dernière nuit le barricate. Queste erano le voci del maggio 1968 in Francia, quando la rivolta degli studenti e degli operai segnò una pagina chiave nella storia recente. Ma nelle stesse settimane qualcosa di altrettanto importante accadeva a migliaia di chilometri da Parigi. In Cina iniziava a diffondersi un nuovo virus. Quando parliamo di epidemie pensiamo immediatamente alla spagnola del 1918, oppure alla grande peste di Londra, o ancora alla peste nera del 300, ma in realtà le epidemie sono numerose e vicino a noi. Per esempio, l'influenza del 1968 ha fatto 1 milione di morti nell'indifferenza generale. Come mai a 50 anni di distanza la società reagisce in maniera diametralmente opposta davanti al pericolo delle epidemie? Sentiamo per esempio cosa diceva un cinegiornale del 1969 sull'epidemia di influenza in Italia. E adesso una domanda. Che cosa ci ha portato il Natale? Le solite cose, festoni colorati, pioggia e influenza. Una vera epidemia. 13 milioni di italiani a letto, un italiano su 4 e 5.000 sono passati a miglior vita. Come spiegare una trasformazione sociale così profonda in cui si passa nello spazio di una sola generazione dall'indifferenza al terrore collettivo che oggi attanaglia tutto il mondo a causa del Covid-19? Certo, non tutti erano cinici, si può dire, come l'anonimo redattore del cinegiornale del 1969, ma questi due episodi messi a confronto rivelano in realtà i grandi cambiamenti profondi nel nostro rapporto alla morte, alla vita, alla malattia. Ce changement d'attitude sociale est d'abord lié à l'espérance de vie. À l'époque, les plus de 65 ans étaient considérés comme des survivants de la mortalité naturelle, alors qu'aujourd'hui, même la mort des personnes âgées è devenue un scandale. Questo era il professor Bernardino Fantini, uno storico della medicina, che ci dice: questo cambiamento di attitudine sociale è innanzitutto legato alla speranza di vita. Nel 1968 chi aveva più di 65 anni era considerato come un sopravvissuto alla mortalità naturale. Oggi invece anche la morte delle persone anziane è diventata uno scandalo inaccettabile. E il professor Fantini continua: il diritto alla salute, affermato nel 1948 dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, ha conquistato questo statuto nelle coscienze negli anni '80. Oggi è sentito come un diritto personale e quindi deve essere assicurato dallo Stato. Al contrario, nei secoli precedenti, la morte era accettata, si moriva in guerra, si moriva di fronte a Dio, nessuno ci trovava da ridire. Ma torniamo all'influenza del 1968. Fu registrata per la prima volta a Hong Kong, il 13 luglio del 1968. Qualche settimana dopo era già in Vietnam e a Singapore. In Vietnam c'era la guerra e quindi i soldati americani la diffusero prima nelle loro basi e poi anche negli Stati Uniti. Da allora raggiunse l'India, le Filippine, l'Australia, l'Europa. Nel dicembre 1968 raggiunse il Giappone, l'Africa, il Sud America e poi naturalmente anche l'Italia. Rispetto ad altre epidemie di influenza, l'influenza di Hong Kong aveva un basso tasso di mortalità, circa lo 0,5%, ma ciò nonostante riuscì a contagiare 500.000 residenti di Hong Kong, il 15% della popolazione. E poi lo stesso virus, che era in realtà un'influenza aviaria simile ad altre che abbiamo visto anche più recentemente, ritornò negli anni successivi, nel 1969, nel 1970 e nel 1980.
1972. Il Center for Disease Control degli Stati Uniti ha stimato che in totale il virus uccise 1 milione di persone su scala mondiale, circa 100.000 persone negli Stati Uniti. Come abbiamo sentito, almeno 5.000 persone morirono anche in Italia. Alcune stime però danno un conto delle vittime assai superiore. Secondo alcuni studiosi, l'influenza del 1968, nata ad Hong Kong, potrebbe aver causato fino a 4 milioni di morti, molti meno di quella spagnola del 1918-19, ma comunque una cifra sempre impressionante. Humans have built physical and social environments on land and in the sea that have radically altered the pathways along which pathogens evolve and disperse. Gli uomini hanno costruito un ambiente fisico e sociale sulla terraferma e in mare che ha alterato radicalmente i modi in cui i virus evolvono e si diffondono. Questo era il messaggio di Rob Wallace nel suo libro Big Farms Make Big Flu: Dispatches on Influenza, Agribusiness and the Nature of Science. Il Covid-19 non viene dagli uccelli, i pipistrelli come si sa sono mammiferi, ma il pericolo di nuove epidemie resta, soprattutto a causa del sistema di allevamenti intensivi studiato da Rob Wallace, dove milioni di animali sono confinati insieme in condizioni pessime e a stretto contatto con l'uomo. Quando l'epidemia attuale sarà finita, non dovremo preoccuparci solo di tornare ad assumere medici e infermieri o aumentare i posti in terapia intensiva, ma dovremo anche ripensare il modo in cui funziona l'industria agroalimentare se non vogliamo essere ben presto colpiti da qualche altro virus ancora più letale. Concludiamo con questa riflessione di Ilaria Capua. Il coronavirus umano è il cugino di secondo grado del virus della bronchite infettiva negli allevamenti di polli e tacchini. Nella stragrande maggioranza dei casi il Covid-19 si comporta come quel virus negli animali, non provocando alcun sintomo. Quindi a me piacerebbe che ora si tirasse un sospiro di sollievo e si riconoscesse l'enorme sforzo collettivo di questi giorni. Distraiamoci da questa pesantezza, paura, frustrazione, inadeguatezza che hanno caratterizzato questi 2 mesi e pensiamo a come immaginiamo il dopo. Il virus porterà con sé grandi trasformazioni.